pizzo verticale delle facciate veneziane è il più bel disegno che il tempo, alias acqua, abbia lasciato sulla terraferma, in qualsiasi parte del globo. In più, esiste indubbiamente una corrispondenza, se non un nesso esplicito, tra la natura rettangolare delle forme di quel pizzo, ossia degli edifici veneziani, e l'anarchia dell'acqua, che disdegna la nozione di forma. È come se lo spazio, consapevole qui più che in qualsiasi altro luogo della propria inferiorità rispetto al tempo, gli rispondesse con l'unica proprietà che il tempo non possiede, con la bellezza. Ed ecco perché l'acqua prende questa risposta, la torce, la ritorce, la percuote, la sbriciola, ma alla fine la porta pressoché intatta verso il largo, nell'Adriatico.